Noi siamo la gang del prosciuttino! Carletto e nonno Paustino! Aspetta, noi siamo la? La gang del prosciuttino! Noi siamo la gang del prosciuttino! Carletto e nonno Paustino! Noi che siamo la? La gang! Ma che è la gang? Ma non la fai, come la dì? Ah! Gang! Oh, ecco! Brava, brava, brava! Vabbè, è sempre quella, gang, gang! No, vai! Noi siamo la gang del prosciuttino! Carletto e nonno Paustino! Eccolo! Parma di parma! Che buco è così! Ma che si sbagliato? Fa respirare! Ma tu non c'è molto niente! E la sta ferma! Ah! Ma scusa, eh! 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 Che vuoi? Non ti incazzare, beh! Ma non mi incazzo, ma tu la sta ferma! Che il prosciutto è l'amore mio! Tu non ne sai tagliare! Dai qui! Fermi te! Che ti tagli i cucini! Come io la dà? Dai qui, andrà giù! Ma quindi da est verso ovest, d'ost... Ma non c***o! Tu c'hai levante lì, i tagliati su, ti tagli le mani e ti scappa! Come la tagliare? Andrà giù! Se no che mi taglio! Ti taglio il coglione! Andiamo bene! Oh no, scusa, eh! Ma il prosciutto che parte hai del maiale? Ma tu non capisci mai che mica nella schiena! Che è? È la corsa dietro, no? Io pensavo era il sopraccollo sinistrato! Sì, tu pensavo che non capisci niente! Non capisci niente! Ma quel c***o fai tagliata lì, tagliata! No, senti che sia buono! Ma fermo solo, senti che sia buono! Senti che sia buono! Sì, sei buono! Come può sentire? Non ne tagliare! Fai un buchetto di qui, così? Fermate! Nooo! Ma tu non sei buono, Agnese! E basta, fermate! Vedete qui che puoi mettere! No, no! Ah! Vuoi fare tu e non sei fatto! No, la mette così? Ma fermate! Io non so se tu sei uno stronzo in testa di c***o! Ma perché? Ma come perché? C'è un verso da metterlo da lì, no? C'è un verso, lo la metto in verso, che vuoi mettere l'arrovescio? Ho capito, sarà uguale! Ah sì, è uguale? Vuoi mettere una bella figa, l'arrovescio il verso? Eh sì! E allora anche questo l'arrovescio! Quindi come? Alla sta dritto se va con una bella figa? Ma vuoi mettere dritto? E come? E tu glielo mette moscio? Ah che seppia! Così? Nooo! Fermate che all'arrovescio! Mannaggia il c***o! Com'è la sta? E' la sta fermo! Strighi! Cosmanne! Mannaggia il c***o! Ma io la sto a combattere con lo strontzo così! Eh? Ma come lo metto? Non ho capito se non è più avanti! Ah così? Così il taglio? Ma gli diamo a sega, no? Così? Sì, la sega! Allora, vai! Pocca tagli sotto! A destra o a sinistra? Mannaggia il c***o! Adesso venire più avanti! Ho deciso, avanti o indietro? Io non ho capito se è più avanti o più di qui! Ma non è più avanti o più avanti o più avanti! Ma è più avanti o qui! Ma è più avanti o qui! Ma come sarebbe? Se mettono l'assucco dentro e vengano! E lo mettono più avanti o più avanti! Ma se ne fa più avanti o più avanti o più avanti o qua! Adosso il cosco il cotto! Ma che osso? Come si trova? Spingelo là! Scusa, se io lo spingo vedi che va storto, se tu invece lo facevi andare dritto poi andavi più dritto e vieni la storto! Ecco qua! Fermate! Così? Vanno avanti! Avanti è così? No! Vieni! Questo è indietro, vedi che ci capivamo? Tu mi dicevi avanti, io tiravo avanti invece era indietro! Un deficiente cucina, ma mi dici da tuo cazzo? Questo non capisce niente! Vanno avanti dritto! Per me avanti è di qua! Beh, allora vanno indietro! Ecco, adesso ho il castriglio! Così? Quanto forte! Io ne voglio che sto combattendo con un imbecillo così! Ma mi dici che hai fatto un figlio stupido? Sì! Dillo però scivola o no? Già che è caldo! Sta sudo anche il prosciutto! E' in 26 gradi! C'è? C'è o no? Eh, ci so! Dici che c'è! Vado? Sì! Dov'è? Vai io! Vedi ci voleva poco! Dov'è tagliato? Di qui! Pulisci di qui! Sì! Scemo! Sto pulito! Sì! Con le mani! Come ancora pulito? Ma ancora puntate il cordello! Levate lì, no? Sì! Ma levate là! Tocca lì! Scusate! Non levo! Non levo! Non levo! In che senso? Levate i coglioni! Ma perché? Mi hai scivolato! Ma che ti ha scivolato? Sono 3, 4 morti! Concentrate bene! Perché adesso bisognerai l'ultimo tocco passaggiarlo, capito? Sì! Mettete così! Uii! Così! Come sto io? E fa! Uii! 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 Concentrazione! Basta che ci muovemo! No! E la ripete quel che dico io! Vai! Concentrazione! Noi vogliamo quello bello! Eh! Eh! Speriamo che fosse quello! Quello bello! Sì! Ma sentimelo! Il coltello! Eccolo! Eccolo! Ah! Ce l'ho anch'io, eh! Vai! Così? Cioè... Ma... Con l'amore da ***! Ma guardati qui quel che ha fatto! Ma guardate! Fammi il piacere! Va via! Va! Fermati! Porca ***! Ma tu sei testa di cazzo nucleare! Ma perché? Fermati! Testa di cazzo nucleare! Ma perché? Testa di cazzo atomico! Ma perché? C'è uno stronzo con la bandiera del culo! Ma che ho fatto? E la sta ferma! Ma che ho fatto? Guardati qui! Guarda quello che hai fatto! C'ho fatto! Come che hai fatto? Guardati qui! E fa tutte le scalette! Mi pare il capo lavorato! Ma perché? Vattene! Ma via! Ma via! Che l'hai rubinato! Guardati qui! Adesso bisogna diventare serio! Sì! Ti fa assaggiare dai! Guarda quanto sei diventato bravo! Vai! Eh! Avevi bel culo per mettere la bocca! No dai! No! Apri la bocca! Olè! Ma il cazzo! Tu c'hai uno stronzo per di pisso! Ragazzi! Top! E la salute è vostra! Ciao! Saluta! Saluta! Ciao! Ciao! Saluta! Meglio! Ciao! Meglio! Ma voglio il panculo! Oh!